si usce il cilino più a distanza un po' Questa è figa, questa è figa. Ci manca una secchiata. Sì, la buttava, la buttava, la buttava, la buttava. Pistole ci si vuole bene. Sì, la buttava, la buttava, la buttava, la buttava. Sì, la buttava, la buttava. No, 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 no. Sì, la buttava. No, no, no.